Bene, eccoci insieme anche oggi. Sono davvero molto contento di poter presentare l'iniziativa di cui andremo a parlare. Nasce a nord-est, precisamente a Trieste, dove ci colleghiamo con Giampiero Campaiola, che è il cofondatore e l'amministratore delegato di Viaggi Italia, che è una startup innovativa con sede nel Trieste Science Park. Buongiorno innanzitutto. Buongiorno a lei. Allora, l'iniziativa si chiama Click It ed è il primo portale online del turismo italiano. Perché dico che sono tanto contento di presentare un'iniziativa simile? Perché adesso ne parleremo. Mi pare che finalmente ci sia la voglia di presentare il nostro paese così come secondo me dovrebbe essere presentato, vale a dire non è possibile spiegare ad uno straniero che l'Italia può essere conosciuta in 5 giorni da Reggio Calabria fino ad Aosta, cioè 5 giorni non bastano neanche per conoscere una grande città. C'è un modo diverso, a mio parere, più giusto, slow, sostenibile di conoscere l'Italia, che ha dei tempi e questi tempi nascono spesso dalle località minori, magari non frequentate dal turismo di massa. Quindi onore al merito di chi ha avuto l'idea e presentiamo appunto ClickIt, che è nata ufficialmente all'inizio del mese di maggio con la presentazione al Beat Digital Edition. Spero di aver Esatto. introdotto bene, insomma, voi lo chiamate Sì, undertourism, spieghiamo per bene che cos'è. sì. Allora, ecco, l'unica sottolineatura che posso fare è che non abbiamo la presunzione di essere il portale del turismo italiano in senso ampio, ma è il portale dell'undertourism italiano. E Ok. così introduco anche il termine undertourism, proprio perché noi pensiamo che l'offerta del turismo italiano sia un'offerta innanzitutto di altissimo livello, sia per quel che riguarda la qualità dell'offerta che per quel che riguarda invece proprio l'offerta nel senso stretto della tipicità dei territori. E quindi noi vogliamo portare al turista una proposta di estrema vicinanza al territorio, dove l'Italia è conosciuta per i famosi brand, è conosciuta per le grandi ricchezze che ha, ma all'interno di queste ricchezze sappiamo che esiste una pletora di offerta minore, chiamiamolo così, che però è legata strettamente al territorio, che molto spesso viene persa. E l'undertourism lo possiamo definire tutto ciò che non è overtourism, cioè non è offerta scontata, non è offerta di massa, non è offerta, diciamo così, di affollamento. Questo arriva anche in un momento in cui il turismo si sta sempre di più dirigendo verso un turismo di nicchia. Perché? Perché in questo momento gli affollamenti per ovvi motivi sono non ben visti. Quindi riuscire a creare delle esperienze più di nicchia, delle esperienze più legate ai territori meno evidenti, è sicuramente un supporto che possiamo dare al turismo italiano e allo sviluppo del turismo italiano. Noi sappiamo benissimo che l'Italia è la meta in assoluto più ricercata sul web dal punto di vista dell'interesse turistico, dal punto di vista della ricerca della qualità, dal punto di vista della curiosità storica. Però poi quando andiamo a passare sulla concretizzazione dell'acquisto dell'esperienza turistica, noi scendiamo di livello al quinto, al sesto posto dopo tanti paesi che hanno sì delle offerte turistiche estremamente interessanti, ma in termini di interesse sviluppato, in termini di curiosità del turista e del visitatore anche del web, sarebbero dietro di noi. Invece poi alla fine loro vendono di più. Perché vendono di più? Perché sanno in modo più, diciamo così, preciso e sanno meglio di noi vendersi sul territorio, quindi sia proporsi con esperienze concrete e vendibili sulla rete, sia enfatizzare molto il panorama e le ricchezze che loro hanno rispetto a noi, che non riusciamo a rendere questo interesse traducibile poi in vendita concreta di prodotto turistico. Questo sia per quel che riguarda ovviamente le attrazioni maggiori, ma in maggior misura per le attrazioni minori, che sono quelle a cui noi vogliamo maggiormente dare spazio nell'ambito del nostro portale. Ecco perché parliamo di undertourism, cioè tutto quello che è un po' dietro le grandi attrazioni o i grandi attrattori territoriali della nostra Italia. Il nostro portale è declinato su tre livelli di prodotto, che sono
i soggiorni, cioè i pernottamenti, le esperienze o i pacchetti completi. Quindi chi arriva sul nostro portale potrà sia scegliere semplicemente il pernottamento, sia scegliere semplicemente un'esperienza, sia acquistare un pacchetto completo preconfezionato o, come noi auspichiamo, riuscire a crearsi autonomamente la propria vacanza mettendo insieme soggiorni ed esperienze che siano coerenti con i loro gusti, in un'ottica di quello che noi chiamiamo dynamic packaging, ossia la possibilità di inserire in un unico carrello più esperienze e più risorse. Detto che alla rete può accedere chiunque, ma il vostro target di riferimento è un pubblico medio-alto, culturalmente di buona capacità di spesa? Allora, sicuramente non di buona capacità di spesa, ossia non esclusivamente di buona capacità di spesa. I nostri prodotti saranno livellati su 3 segmenti principalmente di costo, quindi avremo un segmento low cost, un segmento medio e un segmento top di gamma. Quindi chiunque in funzione delle proprie tasche, della propria volontà di spendere, potrà trovare un prodotto all'interno del portale consono con queste sue prerogative. E questo perché? Perché undertourism non significa lusso, undertourism significa proposta di qualità e proposta legata al territorio. All'interno di questa visione ci possono essere più declinazioni in termini di costo. Ecco perché noi abbiamo identificato 3 fasce medie a cui ci si può rivolgere. Dal punto di vista dei gusti, sicuramente il nostro cliente è un cliente che apprezza il turismo di qualità, che quindi o è un cliente che vuole, dopo aver fatto diciamo, una prima visita a volo d'uccello su una determinata località e quindi semmai facendosi attirare dalle attrazioni più conosciute, poi vuole entrare nel dettaglio per vivere l'essenza del territorio, o un cliente che direttamente preferisce dirigersi a questo tipo di turismo meno massificato. Tra le cose che mi hanno colpito della vostra proposta è che siete partiti con l'edizione in italiano. Ora immagino, se non l'avete già fatto, state facendo quella in inglese, state facendo le versioni per gli smartphone. Siete Esatto. partiti con quella in italiano perché eravamo in tempo di lockdown e quindi i turisti stranieri non arrivavano, oppure c'è una scelta dietro questo? No, Perché anche nel nome, devo dire, si intravede una scelta precisa. Click It. allora, per quel che riguarda l'italianità, il nostro sarà prodotto esclusivamente italiano, quindi come prodotto, ed ecco perché Click It, che è un po' sia clicca l'Italia, sia clicca esso, cioè voleva essere un po' questo tipo di analogia. Comunque, sia dal brand, con i colori, sia dalla tipologia di proposta, è ovvio che noi sponsorizziamo e noi vendiamo esclusivamente prodotto italiano. Quindi il nostro core è quello di essere un'attività legata all'incoming italiano, ossia la vendita di prodotto turistico italiano. Dopodiché il nostro cliente finale noi l'abbiamo immaginato essere per una prima parte essenzialmente italiano. Questo perché le previsioni di flussi turistici davano e danno in questo momento principalmente un turismo Italia su Italia. Ecco perché ci dirigiamo principalmente su questo, anche perché la percentuale, in questo periodo di lockdown, la percentuale di persone, di turisti che avevano dato, che hanno maggiormente compreso quanto può essere bello rimanere in Italia, perché le bellezze che abbiamo in Italia difficilmente si trovano altrove nel mondo, è sicuramente aumentata. Quindi noi riteniamo che il turismo Italia su Italia da questo momento in poi sicuramente tenderà ad aumentare. E quindi questa è stata la motivazione per cui siamo partiti con un portale esclusivamente in italiano. Però le nostre esperienze già sono di base in 2 o 3 lingue, a secondo di come gli operatori turistici hanno trasmesso i loro dati. E tutto il resto del portale è in traduzione, quindi noi ipotizziamo di lanciare la versione in inglese già a metà giugno. Però in questo momento riteniamo di
rivolgerci principalmente al mercato Italia su Italia. È chiaro lo spirito e l'impostazione anche culturale della vostra piattaforma. Purtroppo la rete però è una grande marmellata in cui tutti, ahimè, valgono uno. Com'è che pensate che perché uno deve scegliere la vostra piattaforma piuttosto che una delle piattaforme conosciute a livello planetario? Non tanto dalla parte mia, voglio dire, del turista, le giro tutte e trovo l'offerta che mi interessa di più, ma dalla parte dell'operatore. Perché venire da voi piuttosto che da un'altra? Perché quindi vendere la propria proposta su di noi anziché su un altro. Okay. Ma ci sono tre motivazioni principali. La prima, quella più evidente, anche se poi è quella un po' più banale, è quella dei costi. Allora, sulla nostra piattaforma... Meno. Cosa? Costa un po' meno accedere da parte dell'operatore. Esatto. Okay. Noi non abbiamo costi fissi, ma principalmente abbiamo una fee, in questo momento il 10%, lì dove la maggioranza degli altri portali, io ovviamente non critico, ma semplicemente osservo, hanno delle fee mediamente molto più alte. Per esempio, principalmente per il discorso esperienziale, dove le piattaforme più importanti, le OTA più importanti sono quelle conosciute, che vanno da Get Your Guide, da TripAdvisor, Viator, certo, eccetera, hanno delle fee sicuramente molto più alte che arrivano quasi al triplo della nostra. Quindi essere presenti sul nostro portale è sicuramente una presenza, diciamo, più economica. Dopodiché, quello che ho detto prima, la vicinanza al territorio. Noi riteniamo di essere molto vicini al territorio sia in termini di offerta ma anche in termini di assistenza, perché uno dei nostri obiettivi principali è quello di mettere a disposizione di tutti i nostri clienti, come stiamo già facendo, un team di persone dedicate al territorio. E terza cosa è l'insieme della proposta territoriale che noi vogliamo mettere in vendita sulla rete, è un insieme della proposta territoriale che vede sinergie tra vari prodotti del territorio. Quindi è interessante per un albergo che si trova in una località essere inserito in un contesto in cui in quella stessa località si trovano tante altre esperienze che possono concorrere all'interesse del visitatore finale. Quindi tre aspetti: quello economico, quello di assistenza esclusivamente italiana e quello di prodotto di destinazione sono quelli che ci possono dare, non dico un vantaggio competitivo perché ovviamente non l'avremo, ma quello che ci possono far ritenere dai merchant, così li chiamiamo, cioè dai fornitori dell'esperienza turistica, come un canale interessante da approcciare insieme ovviamente a tanti altri, non assolutamente in alternativa. Grazie, ringraziamo Giampiero Campaiola, che ricordo essere il cofondatore e l'amministratore delegato di Viaggi Italia, startup innovativa con sede nell'area del Trieste Science Park, città da cui lui si è collegato. L'iniziativa, questa piattaforma si chiama ClickIt e l'estensione www.clickit.it, quindi insomma è un'opportunità in più, ormai speriamo di programmare le nostre vacanze. Quindi, e poi dobbiamo aiutarci tutti quanti del settore turistico, quindi è importante. Tra l'altro stavo per arrivarlo, ogni tanto un po' di sano nazionalismo insomma non farebbe male, poi ci lamentiamo delle grandi piattaforme multinazionali che pagano le tasse da altre parti, insomma aiutiamo anche l'imprenditoria turistica del nostro paese. Noi siamo tutti italiani, tecnologia italiana, prodotto italiano e le tasse le paghiamo in Italia. Quindi benissimo, grazie. Allora ricordiamo ClickIt, la nuova piattaforma di quello che si chiama Under Tourism, il turismo delle località fuori dai grandi flussi più conosciuti. Grazie e buon lavoro. A voi, alla prossima, ci si vede.